alessandro quasimodo legge nella barbera testa di donna millenni sei stata nascosta sepolta da fango e da terra una vanga una ruspa una pala oggi ti portano a noi rimiro il tuo viso eloquente sei timida umile silente gli occhi sono persi nel vuoto il labbro non accenna sorriso tristezza ti vela racconti come da sempre hai vissuto nell'ombra non dea tu mi appari bella curata acconciata ma triste nel fondo del cuore grazie grazie